Questa è la terra di Puglia e del Salento, spaccata dal sole e dalla solitudine. Qui cresce tra le spighe del grano e le foglie del tabacco la superstizione, il terrore, l'ansia di una stregoneria possibile, domestica. Si cominciava a ballare, si cominciava a fare, e questo cominciava a ballare, cominciava a fare, ma con l'abitivi, con l'abitivi, come ballava, era una cosa tremenda. Corriti giovanotte e caribietti, corriti un'chitarra e samoglietti, lo so fare il cucino all'eccappritu, la papalla la sitta con lo stito. Centi sull'aritima e la scappati, cittelli per i giugni e maricati, abitanti da gentili si è compratta, va qua ventunale a faricata. Centi sull'aritima e la scappati, cittelli per i giugni e maricati,